Musica Vai quit, colla No, devo collare io? Va bene Andiamo verso A, 3 da main 2 da squeaky Anzi, mandiamo 1 mid, 1 squeaky, 3 main Il mid aspetta, e l'erca Eh, vado io a mid Vai tu a l'ercare? Ce l'hai il cervello per l'ercare? No, scusa Eccolo, complimenti Esatto, immediatamente No, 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 ho chiamato poi uno Perché ne ho spostato uno in mid Preferito Eccolo qui Uno è quad, un è nbk, nbk Uno è giallo, giallo, destra Rosso, rosso, adesso Quad Uno è in, uno è in cosa? Come cazzo si chiama? Highway Hittatissimo quad Uno quad morto 2 car Planno, plano coperto, plano coperto Occhio Bello Ci serve il plant E' passato Sono passato in site Plantata coperta No, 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 si era staccato Si era staccato, figa Potevi fare il numero, leggi Il fatto che si fossero staccati Proprio da imbecilli Cioè io avrei staccato cattivo Proprio il defuse Facciamo full eco Facciamo full eco Che compriamo al terzo Diamo mid Io compro solo una smoke Andiamo mid Ok Sfondiamogli proprio il culo in mid Poi vediamo Vediamo dove killiamo Prendiamo il controllo di mid Di base Li dividiamo E poi decidiamo dove andare No, non ho vinto l'altro Plesso Vicino, vicino a sinistra Buona Buona, va bene, va bene Col pompa Che schifo Uno è short Uno è short Aspetta Hello Hello, hello Non troppo Non picchiamolo uno alla volta Però eh Devi aspettare tu legend Dovevi chiedere Se c'era qualcuno Che piccava con te Tranquilli, tranquilli Tanto Compriamo Era un round giusto Per prendere qualche kill Vedere se riuscivamo a plantare Nel caso Io ho una flash solo Io ho una smoke Andiamo Uno boost Uno mid Io vado verso B E gli altri due Tengono main e squeak Ok, push Ok Prendete passivi eh Io tengo main Boostami tutto Oh Ti piace essere boostato Dimmi quando ci sei B morto uno Sì Che shoot Eh qua sono smoccato Fuck Due mid Due mid ragazzi Non due mid Prendo la bomba Flash B E non ci ha piccato Uno è site Main ha piccato Sì Non può tornare indietro È main Ragazzo Uno in alto In alto in B Andate verso A Andate verso A Ce ne sono due in B Sicuramente Quindi Main morto Main morto Andate A Andate A Cattivi Cattivi Side Side Sight Hittatissimo Verso giallo Occhio Nella fumo L'hai vista L'hai vista È uscito Guarda Gli ultimi due Erano verso B Quindi occhio Da Da car Uno car Uno car Uno highway Nascondetevi ragazzi Fateli piccare loro Fateli piccare loro Prendiamo info Su dove sono Dove Main Buona Morto main L'ultimo era car Salve Perfetta ragazzi Che shoot Vedete Quando poi Prendiamo una posizione Di vantaggio È inutile Che noi Andiamo lì A piccare loro Capito Cioè È inutile Che gli diamo Delle opportunità Per ripareggiare le cose Vengono loro Con calma Uno magari Dei nostri ci muore Però noi abbiamo Info Posso droppare Pochi soldi Scusa Avevo sentito Highway Invece era main Parlo Di nuovo Uguale Uguale Loro Loro saranno Avranno comunque Da comprare Ma non saranno Full Ok la bomba Bravo Ho sbagliato io Il drop Ma ancora main Un boost Vieni qua Vai Veloce Veloce Dagli la mano a giallo Dove Veloce Veloce Hanno sblocato B Vai squeaky Uno ho hitato Sto preso una da in faccia Uno whitebox E pushano A in cassa 50 HP Sì Lo è che pushano Main No niente È tornato side Comunque l'ho hitato Quello in A Buona Buona Andate verso A Andate verso A Andate verso A L'ultimo L'ultimo NBK Sight Tornate indietro B presa Buona Scusa Sono abitato Il face E che posso spararti Atraverso Sono coglione Io che mi sono messo In fireline Non importa Serve un drop Però Scusate Un drop Toxic Tiro una flash Così posso prendere smoke Di nuovo è uguale Questo è un bel ventaglietto Tranquillo Che si può fare in pub Vieni Lanza Guarda che potrebbero essere Occhio al push Sono in eco Occhio al push Esatto Sono in eco pesante Loro Comiso a venire in A Meet morto Mi sembra che giochino Solo uno in B Stanno entrando in A Sì Carl 1 Carl non vedo nessuno Oh ma vaffanculo Ma dai Ma dove era Dentro la smoke Fedor Ehi Passa Cosa Ah va a faccola Ah che morto Per Ti prego Fedor Metti il push Tu tolta Io sono Stato d'accordo Proviamo a fare Proviamo a fare un take in B Smocchiamo il mid Smocchiamo il mid Sapete Smoccare il mid Smoccare il mid Smocco il mid a sinistra Flash occhio Smocato il mid a sinistra Sono uscito Sono uscito Sono uscito Credo no Non sono uscito Scherzavo Ora sono uscito Sinistra morto Andiamo verso B Entriamo Entriamo Siamo in checkers Siamo in checkers Vai Uno sul site Ragazzi Uno sul site Te la flash Site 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 dittato Buona Buona L'ultimo Uno contro tre Ragazzi Tranquilli CT è coperta Occhio dietro CT è coperta C'è legend Occhio checkers Occhio da T Minchia CT Last Dai Adesso sappiamo dove concentrarci 30 HP Buona così Minchia dove sto l'ultimo Compriamo Qualcuno può darmi qualcosa? Troppo Troppo Facciamo di nuovo il ventaio Facciamo di nuovo il ventaio Stavolta ne mandiamo Uno in main Uno in guy In B con me Che ho la WP Ok I due mid Preparatevi a ruotare Verso B Nel caso prendiamo il pick Quindi lasciamo la bomba Recuperabile Per andare verso B Uno è Big box In checkers Ok Neda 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 Tu lo incendi Vai Morto No vai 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 Giriamo Giriamo verso B però Giriamo verso B con la bomba Dai dai Site mi sembra libero Mid come era messo Morto in B Madonna mia Ci siamo passati davanti Tutte e due Al tizio in In white box Plantiamo Plantiamo Buona Eh no Non ho controllato io Però lui non ha sparato Quindi Mi son girato L'ho visto L'ho preso Però toccato te No vedevo andare di night Dov'è? Ti ho tirato una dincata Uguale Uguale a prima Ci siamo scambiati i posti Ti ho detto Ti ho detto Qualcuno Avp a sinistra Se n'è andato Smoccalo Ok Giriamo verso A Giriamo verso A Gira verso A Gira verso A Gira verso A Prendiamo il mid E andiamo verso A Prendiamo il mid E andiamo verso A Site dove? Site Box Non quad Non quad Spera un'altra io? No Sopra tic Mi P Uno ha 10 HP In main Sempre tic Io sono in checkers La bomba è di là Lo so È sulla bomba E l'altro Che schifo Tic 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 Uh da dietro Site morto L'ultimo in main Sulla bomba Buona Bravi ragazzi Non Check Chet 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 Meglio che mi dobbiamo fare anche io Toxiziti Libero Hanno smoccato Come ho fatto A attaccare un team Ah sei tu checker Sporco il cazzo Vai mid Morto Vieni qua ti rimando in mid Per posto Ho già fatto il giro Be clear Be clear mi so Vengo in B No è qua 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 Sight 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 Prendilo Buona No un altro No hai due p90 in sight Va bene va bene Ultimo è sight di B Aspetta arrivo Devo sight Buona la molly Perfetto lanza bravissimo Ben giocata Colpa mia Colpa mia Dovevo prendere quell'hit Ah cazzo hai i 16.000 Non dovevo neanche comprati No sono scarsi di forte questi a piccare Non c'è mai una volta che mi son detto Guarda che forse mi han preso Sono proprio scarsi forte a piccare Vado col viola Una mid Bene vanno Io fossi un attimo Cattivo così toxic Ah ok Smoke Io passo in checkers La flash di chi era? Bianco Bianco Guardo vent Va bene Facco vent Sei morto vent Uno squeaky Uno da squeaky Mi ha preso Ah cazzo Sight big box Esalte E uno dietro Dovunque Sta cazzo di bomba No ho sbagliato io L'ho asciutto Mi è uscito Vieni qua Ho sbagliato il timing Minchiamo quanti passi fai Buona Era quello squeaky Uno ct Invece di dire cazzo Uno ct Buono Nice Busta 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 Uno è highway Salta Uno mail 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 A sinistra Lol L'ho visto Figa l'avevo visto io Te l'ho chiamato per 4 ore Ultimo highway Bella Non piccarda No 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 Però è Fine Perfetto Bravissimo Quel pick andava Poteva essere fatto meglio Però Bravo Lascia Lascia Eeeh Tolanz Dammi una k in cambio Please E sei Andiamo verso A sto giro Vado solo io in B Voi andate Due main Uno squeaky Uno mid Eh io con la bomba Ti vengo dietro No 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 Vado solo io in B Ok Io fai un urk E basta Voi dovete Dovete bucare in A Mi hanno flashato mail Non hanno piccato Uh hanno pushato B Hanno pushato B Occhio da dietro che arrivano Occhio da dietro il mid che arrivano Sì Puscio nel mid Mortal push Andiamo in Andiamo in Dai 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 Dentro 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 Uno LCT Side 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 Rosso Buona Bravi ragazzuoli Bravi Che posto di merda Penso che venga da highway Ti ti coperto Che vuoi dire Che vuoi Io non l'ho vitto E' preso l'arma a salva Comunque Quanti soldi abbiamo Tanti Toxic Huntalo Lanza Huntalo Come Eccolo Sight Perfetta Grazie Bravi ragazzuoli Quelli con tanti soldi Cantate Tanto Frega cazzi Mi sento un drop Prendiamo il mid di nuovo In tre E due vanno verso B Andiamo B Io vado B con un altro Voi tre prendete il mid Poi andiamo verso B Vado B Vado B Vado B Vado B Ti ha bloccato Sherry Veloce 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 Prendete checkers Hanno smoccato male Bianco Qua sotto è morto Sight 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 a destra Vicino a Headshot Buona Buona Go Duet Plant Viva la smoke Proven Mi sa che è da toxic Quindi lo picco Cerchiamo di Staggerarle quelle molly Al posto che buttarne due Lui l'ha buttata checkers L'ha buttata per toxic Si ma erano una di fianco e l'altra Nel senso usarle una dopo l'altra Quando una finisce usiamo l'altra Capito Sì beh non ha tutti i top in effetti Perfetto Dai andiamo per il 13-2 Quindi 15 adesso che l'hai detto Esatto Lanza hai la WP Sì Vieni qua allora Dammi la tech Lanza hai la WP Ok andiamo verso A Prendiamo i due in mid Uno va squeaky che sono io Gli altri due vanno main Ok Facciamo Facciamo il primo Le prime frag le facciamo in mid In main facciamo la frag di resistenza Nel caso pushino Ok E la bomba la pio io La pio io la pio Che vado in squeaky tanto Morto il mid Pushando B Pushando B T spawn Ok pronti a sfondare A Pronti a sfondare A Smoccate e flashate Io apro Flash Go MBK libero Sight Morto Plano Plano per main Pianta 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 Car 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 uno Prontata per main Smocco car Un altro vado in main Insieme ad arancione Vado io vado io vado io Uno short hitato Eccolo Bello Molli No occhio Eh Andando a cercarlo Non so dove Forse Avete guardato squeaky? Io squeaky ci sono passato Poi l'ho chiuso Squeaky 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 Oscar Oh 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 Buona Aspetta quanti AWP? Ma si Due van bene dai No vabbè me lo compro Wait cambia Giochiamo con una AWP verso B Uno mid Ok E facciamo Facciamo il Il ventaglio che abbiamo fatto all'inizio Ok Uno da squeaky Una Qualcuno Cosa? Gentilezza Occhio squeaky Andando Ma minchia ma cosa vuol dire che ho io Uno morto in B Madonna Uno morto in B Da dove è arrivata la flash? Da Da squeaky Vado Vado a dare un'occhiata Finendo il corner Un bomb Vuoto Occhio sinistra Buona B side vuoto Portiamo la bomba di qua Oh raga È sotto il boost È sul boost Bello Qui è clear ragazzi Bene Chiudiamo i nastro appunto dai Ma non è che ha spagato tutti i reti Fine È mid morto Ma l'auto C'è Quindi mi sta dicendo che quello l'ho hitato attraverso il muro? Sì Sì C'è shoot Autoshoot Di nuovo Eh Sper io voglio provare una cosa mid perché c'è citto Allora fai uno dei due player mid Eh Voi scherzate ma dopo il pistol non abbiamo più perso Lo so Sì Sempre uno Fedora Fedora Sì Dove passate davanti per favore? Siamo ammazzati da sole ma sul serio? Supponlo che sorrenderanno Meglio Guadagniamo più punte Mmm Bianco Che bello Che bello Ma sono tutti i tespondi E se hai un occhio Chi è che ha flashato così? Ah una connette Aspetta che grifo agent Cioè che reporto per grifo agent Eh Un 2 Evo P Uno care Un altro Evo P Uno alto Eh sì Hanno 2 Evo P Dovebbe essere calcuit C'è quello che sta caragliando con Master Con Nectorum Ah cazzo non l'ho visto Era proprio in connector Arrivo Arrivo Dove è Aspetta? È in B-site Povero Legend Eh vabbè Vabbè Toxic e carriamole Ma quello sta carriando male Sì ma tu stai carriando male Come al solito Sì sì Sei 1.3 5 secondi Have fun Mi vado qui Mi vado qua Tengo bianchia dai Faccio io il Faccio io il jolly Tra B e mid Ok Eh ditemi dove andare Io dove Mi voglio Lanza che decidete Scegliete un posto da andare E andateci Io me ne vado in no A casa Lanza mid A posto Toxic e facciamo il boost in side No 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 Uno B Uno B Uno B Morto Ho 10 HP e sono morto Switcha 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 Vomba drop mid Vomba drop mid Ok Io vado highway Bella difesa Toxic No parlavo per me Più che altro Non ho ma Un hitato mid Io ho fatto 41 in 2 Uh da dietro Una riva Mid Un altro No Facciamo uno stack Da qualche parte Ehm no Pushiamo gli B Pushiamo gli B Ok Forza ovviamente Sto A io? Si stai A Uno di due sti A Toxic Ok Dimmi Non ho niente No no Povero Flash Spacchio le flash che può Lascio Flash Stai A Stai A Stai A Stai A Roof Roof Uno Mid Uno è già mid E' già highway Buttiamoci dentro Dai dai Mid Uno main Bello Giallo Giallo Hittato Muerto Un altro site Ultimo site Piazza Aspetta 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 E' qua il site No qua Morto Mamma mia Dai adesso Io l'unico sensario Ho preso Sto a scelta che ti do dopo la mitraglietta No Me la conto Ma tolgo anche che Fia Legend Fia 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 Ma io volevo Volevo Cazzi tu hai Ma io volevo Volevo il martesimo Ho guardato Non è pieno Vai ascio Vai a want a parli con la k Please Ok No io non lo rendrò comprando Nessuno Smocco vado Mid Da una mano a lanza Buona lanza Un altro mid Flash a una mid Flash a una mid Bianco Ok Tranquillo Ho portato Dove è una settanta di HP Sopra sopra qui sopra Che cazzo c'ha un arabo in casa Io no Reggio Non mi stupirei Oh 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 Sto bruciando meglio Buona Bravi He won't up Easy win Inchio Senza mani stai guarda la tua Ma se hai avuto quella di prima 16-2 16-2 Lo aiuto mid direttamente Legend eh Stai solo Smocco io basso Vai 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 Oh ok Va bene va bene Flascio eh Occhio Un'uscita Un'uscita In serio? Doxy boostami No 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 Sono qua Occhio B Occhio B eh 1 mid Bomba drop Bomba drop Nel mid Terro Flascio 1 Doxy sono qua dietro 1Legend Sono tuoi quelli Che schifo Fa 60 HP Dornato meno Nooo mamma Un' elestra No no se c'è caccao Ma io non sono screamo No io ho vitto questo qua eh io sono entrato nella smoke e quello è uscito ma è il smoke troppo per 6 e adesso anzo io la compro io sì sì la compro io anzi in realtà vado di ma io c'ho una cami non so di chi sia ciao una che si chiama cami solo se potete prenderla io che c'è di mid escono buona va benissimo un altro un altro mi ha fatto 48 in 2 a quello mid ero bianco un altro mid bella dincato destra bravo main morto c'è un altro io non mi sporco più perché è full quello uno mid terro due mid terro due mid terro morto una bomba l'altro mid terro ancora va verso verso camion dammi l'arma dammi l'arma dammi l'arma posso tenere che è sciuta va bene solo che è sciuta va bene danza mi dai la k che vuoi un tappo come ti do la k da senti ah fedor mi dai la k che vuoi un tappo provo a un tappare io sono scream perché ho qui lo dico sono con il tappare io sono occhio a non modo di bloccarmi ok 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 uno l'ho d'incato con la patola capo e sono b ok vado verso l'incanto hanno sboccato uno è già qua non me l'aspettavo no no non me l'aspettavo uno è low uno è sotto blu uno è sotto paradiso morto uno è sight e uno è in ultimo uno è sotto sight uno è in un'altra tira via sotto ah si ma io ti ti fa tanto persa per te hai saltato che l'ho ticca mi sto esaltando facciamo un eco si si un troppo pistole un troppo pistole un troppo pistole no no ho troppo pistole giochiamo a trena faccio io al jolly faccio io al jolly faccio io al jolly toxic se ti boosto qua dal sight non abbiamo smoke però ti boosto basta si si voi due boostatevi in sight io mi ho restato giallo e non ho flashato b ah ok main due uno under boost ragazzi e uno under vent vanno b vanno b ok ok hanno smoccato sandbags vent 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 è entrata vent è entrato pd mi ha stuprato oh un altro mid uno era in mid ancora mi fa male sicuro andato per vent buona l'unico strontò senza arma mi hai lasciato dove cazzo guardare due insight db uno insight uno l'unico noch uno è entrato due suut due suut due suut hai piazzato in at ha piazzato in at l'altro è stato un autosite bello dopo prendere questa upper vuole eh dalla lanza che non ho soldi no io 3,9 no no io prendo il famas fatevi un famas voi due no ti ho pochi 3,2 ok mid 1 adesso a sinistra mi sembra sui ciao che bel di spawn che hanno e mi sa che va in B boost 1 uno boost e uno mid forse ti picca ciò buona in A no si mi sa di si buona in A ho sentito basse uno mid zia adesso che shoot buona 3,2 uno è default bianco sì anch'io lascio una davanti a default ma va fanculo quad morto che shoot dai fatecela fatecela diffusa che culo e c'è il droppino un contrast spray che bello che bello oggi si mangia ragazzi gioco ai videogames da quando avevo due anni adesso sono il re del let's play wanna wait